Vuole una barca? Andiamo a Posillipo, Santa Lucia. Il mare è bello, andiamo a vedere tutta la fascia costiera di Posillipo. Barca! Volete parlare? Barca! Taranto presenta Pagine Napoletane. Poeti e musicisti di Napoli. Programma cura di Paolo Padura. Testi di Velia Magno. Musiche scelte da Piero Vitelli. Regia di Manfredo Matteoli. Stavamo al caffè Vacca, ti ricordi, Carme? La Tosca e il Trovatore sentiva assieme a te. La voce alla mia sall'albero facevano ciuciù. Ma con tutte queste macchine, Carme, che si indecchio. E non con certi clacchi se ne può tutta sta riviera, notte, mattina e sera si sfogano a suonare. Allora sai che faccio? Ma vengo mandolino, ma accatto il camioncino, vago pure a suonare. Carme, sto che paziano, pensa che faccio vero. A Napola sincera è sempre che stacca. Casio guarda non te bene, Casio guarda non te bene, che ho pensiero tu la sa. Lo profumo d'erbe mare saglia rinda chi li scoglia e te scelta mille Margellina, Margellina, calamite maranare, si parlasse di stu mare, quanta cosa avria punta, scappa pelle innamorate, gelosia tra di me. Cento, quanto suone giù ventù. Nelle nostre pagine napoletane oggi Mascagnino, al secolo Rodolfo Falvo. Il caro, indimenticabile Don Rodolfo, prima di essere musicista fu ufficiale alle Regge Poste, poi cantante e duettista da caffè concerto e infine autore consacrato di tante belle musiche napoletane. O mare Margellina, versi di Califano, è fra le canzoni sue più meritatamente celebri. Non molto da meno è Com'è bella stagione di Gigi Pisano. Precisamente per i nati al di là del Garigliano, a stagione per antonomasia a Napoli è l'estate. Invece l'inverno, la primavera e l'autunno il titolo lo usurpano. Perché? Sarebbe troppo lungo a spiegarvelo. Sentitevi la canzone e consolatevi. Anzi, rinfrescatevi. Ah, com'è bella stagione, se
senza lampo, senza tuono, senza vienta scammanà. Ma si paga la mattina, fai un bagno a Margellina, te lo pisco la pallina. Dava guaglione ma la vita che indosso cosa sai sta sornata. Io son donna murata e margarita, a femmina più bella la trascà, la c'ho portato capo con cielotti ospizia e ma fa sentare cantare, ma c'ho bevuto un bicchiere vino, perché stanotte voglio indossare. C'è data da luna all'intrasatta, bella d'ospizia ma varia distrutta, ma che la casta femmina m'ha fatta, vorrei che la luna se la stesse rutta. Quando se la manetta parta mi, ero giù qua per bassa sanità. Mo cazzo perso tutta guapparia, amici cacciate me la dinta succità. C'è data vaguaglione e malavita.
buttate in mano. Non ho babboli di gasto, buone voce, chiama pire canta pire di mano e metto in croce a chi, ma mi sangro. Perché? Perché non faccio a tempo mandolì? Magari a chitarra non si fa sentire. Ma come chiagno tutto concerti? A tua cabeza chiagnere solì. Chiagnano sti guagliuna. Beh, sapete che vi dico, amici miei? Se Falvo non avesse musicato altro che questi versi di Bovio, gli spetterebbe, a mio parere, la palma di musicista principe. La serenata andussegosa più celebre di tutti i tempi basterebbe a qualificarlo il big del pentagramma. Oh, e dato che ci siamo imbattuti in Bovio, vorrei farvi ascoltare un sonetto che credo sia fra le sue cose più sfiziose. Tu vi che faccia allegra de lo morte, sangue dice, e chi se non triote? Datemi torto se mi spetta il torto, ma può stare allegro uno che è trapassato? Diembe d'embesto ogni portuse e porte, eh sì signore, questo è già assodato, ma allora ven a dica dritto, storto, il cadavere già si è rassegnato. Ed io che sono un essere vivente, sangue dieci, io mangio pane e ferro mentre il defunto campa allegramente. Casi ho fatto morire una cosa allegra, mo sai che faccio? Studo sti cannelli, ma cocca a fianco o morte e buonasera. Compagna vostra, caccia per tutto suoni a fantasia, che penso sempre che è tutta vita mia, e se volesse dicere, ma no. A voglia bene, a voglia ben assai, dici in cielo buio, che non mi scorda mai. È una passione più forte una catena che mi tormenta l'anima e non mi fa campare. Centa peccatura, dicitemi no poca che pensare, questo che dolce, voi solo mi guardate.
l'amma c'è sta maschera. If you should chance to meet him anytime, any place, anywhere, just say I was a fool to leave him. Tell how much a fool can care. I voglio bene. Voglio bene assai, dici tencello buie, e non mi fa cambà, che mi tormenta l'anima, e non mi fa cambà. Sarebbe ovvio a questo punto parlare delle canzoni napoletane che, nate all'ombra del Vesuvio, diventano di casa a Londra, New York, Hong Kong. Beh, date che è ovvio, non ne parliamo, se non per dirvi che le voci ascoltate erano del validissimo Sergio Bruni, Connie Francis e Glef Richard. Stranieri? Ma, tutto sommato, riescono più accettabili di certe voci nostrane che di Dicini in Cellavuglio hanno fatto uno. Come? Come avete detto, una specie di scempio? Beh, questo lo dite voi. No, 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 siete tutti testimoni che io non ho detto niente. All'interessato Dicini in Cellavuglio che io non c'entro. Ci conto? Grazie. Oh, e continuiamo a sfogliare l'album di Falvo. È la volta di Occhie Carragionate. Occhie catena bella, lucente più di stella, son nere più di nere, so come a tuoi sospiri, ogni sospiro coce, ma te non fuoco dolce, ecco ma tra sempietta, non mi dà più a ricetta. A chi ve pascurità, occhio che ragionate, senza parlare, senza parlare. A me guardate sì, è stata venuta poca, come di chi, come di chi, come voglio. Più splendente e l'ebbene lucente come una seta fina solo e chi è concettina sempre che tenga mente c'è trovo sentimento perché in c'è sta novizia o sguardo la carezza. A
chi va a scurda, vecchio che ragionate, senza parlare, senza parlare. A me guardate sì, è stata una poca, come di chi, come voglio. Come dici, in cielo vuoi è l'unica canzone che ci ricorda Enzo Fusco, autore dei versi. Così, Occhio che ha ragionato è l'unica canzone che ha reso celebre Alfredo Falconi Fieni. Chi era Alfredo Falconi Fieni? Beh, di professione faceva il procuratore nello studio legale del senatore Colosimo ai primi del secolo. Fatto sta che invece dei codici e pandette, il nostro amava assai di più comporre odi, sonetti, madrigali e cose del genere. Un giorno gli venne l'ispirazione per una canzone da sottoporre al musicista Falvo. Un'ispirazione talmente impellente e straripante che mano a mano che la musa gli dettava i versi, Alfredo li annotava sulla prima carta che trovava sotto mano. Fu così che il senatore Colosimo, riguardando la minuta di una lettera, lesse quanto segue: «Esimio signor barone Sarnacchiaro, ci pregiamo informarla che chi va po' scurda occhia che ragionata. La data per la stipula del contratto è stata definitivamente fissata al 22 prossimo venturo, dopo la quale data, non mi ricite no, guardate mano poco, l'immobile di sua proprietà sito in via Napoli 41 ad Arzano sarà venduto come richi, come vogli». Da quella data si perdono le tracce di Alfredo Falconi Fieni, e come procuratore e come autore di canzonette. Esattamente al contrario del di Giacomo Salvatore, di cui sappiamo vita, morte, miracoli e canzoni. Ah, a proposito di Chiara Stella, attenti alla voce, eh? È quella della più grande interprete femminile che Napoli ha sin qui avuta. Canzone a Chiara Stella. Ogni canzone di noi tormenta, che come posso dirne ogni canzone, e capo tante giocche scuse bella, ma quante chiuse in grezza espressione, una mamma moria ammonerà. Che peccato questo disco così rovinato. Ma come facevamo a non farvi sentire
Elvira Donnarumma. Beh, gli intenditori avranno certamente capito che grande cantante fu Elvira Donnarumma. E siamo giunti alla fine della trasmissione. Dicono che a Napoli tutto finisce a tarallucci e vino, oppure a tarantallucci e vino, o se più vi piace a tarantallucci e Totonni e Quagliarello. Statevi bene. Una casarella fittata rose, goppe camaldole, burriate, pizzirinelle, po' sposi a spose, con mana connere, per me e per te. Tuppete, tuppete, mi ritirasse, tu verbi grazie, viena rati. Quamore è facile, tutto difficile, si ha da succedere, succederà. Quamore è facile, tutto difficile, si ha da succedere, succederà. Facete come a me, senza timore, uffeo pure la morte a piglia risa. Io sono contento meglio, no signore, perché tengo una faccia e una camicia. E quando metto la lingua in doppio lì, che ne faccio la lingua in pagliette? E beh, quando si va la palla in rita, chi fosse buono ha da sapere la ricetta. Se l'uomo tutti e chiacchiere volesse sentire rigere, quando va sulle cigere, si mette a riascoltare. E se tenita a freva, passate sta occhierina, addosso magliolina, occhiata piglia là. Ci steve nu scarpare poveriello, che ogni va sempre ca. Portava croce, a giore se le scassai o pangariello, e posa la bandà, per detta voce. Quando è a stagione, ma cacciando solo una buona fritta e una parola forte, non piazzi e pane, si è ma non ci trulla, e ho riesco un bottino da capi morti. Che tanche figlio ha già pensato per solo. Io faccio ogni arte che esca per la campata. Si è palucato, sotto un bancone si dorme frisco e può passare un dono. Ti guardo tutta fiatoria, ma scorcio buona manica. E a dove si trova gli anica, trovato sempre a me. Ma namma tutta borda, la vita non è eterna, un giorno la lanterna si potrebbe studiare. Che brutta cosa che attira carrette, quando nessuna mai ne butta rode. Non sentire consiglia, non dare che senza l'uglio che non ha vota. Sparter ha già avuto qualche botta, ma non mi sono commisa mai paura. Una volta per incendio a forrotto salvai a rindo fuoco una creatura. Quando mi sono morta nei sassa grave, nessuno gli agna manca po' momento. Le sedie è belle e brutte, un capo, e va a casa li riconoscimento. Quando è fernuto l'opera, pezzendo milionaria, sa da calavo si varia e sa da ricetta. Perché sto servo fosse da donne e guagliarella, o ci stai da cassella, non si fa mai mancare. E quando sarà venuto nessuno scriverà se è bello o brutto.
ma prima d'arte l'ore di mio salute ne voglio nato ridere e che l'asciutta che vede come me facita come me e chi non beve come me questa gli voglia. La vita l'ha presa con filosofia. Bella barca, barca! Barca, barca! Barca! Bella barca, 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 barca! Taranto ha presentato Pagine napoletane. Poeti e musicisti di Napoli. Programma cura di Paolo Padula. Testi di Velia Magno. Musiche scelte da Piero Vitelli. Regie di Manfredo Matteoli.